Buongiorno a tutti e ben ritrovati nel nostro video sul canale Camper Felice. Oggi è successo un guaio e non può sempre andarci bene, ogni tanto qualcosa si deve rompere in questo camper, no? Se no non siamo camperisti, siamo semplicemente dei viaggiatori. Invece ogni tanto qualche riparazioncina da fare, qualche cosa da aggiustare e fa parte della vita mondana del camperista. Di ritorno di una vacanza abbiamo preso accidentalmente un buco sulla strada grandissimo e si è staccato un pezzo del letto basculante. Il pezzo che si è staccato lo vedete già alle mie spalle, qui che penzola. Questo qua è già, questo è quello che è attaccato al letto basculante, è un binario che impedisce al letto basculante di oscillare perché rimane agganciato a questo binario qui. Ve lo ritiro su. Rimanendo agganciato il letto che è sopra rimane fermo. Con questo qui sganciato il letto fa così, perché il letto basculante è tenuto su dalle cinghie, ha delle cinghie uguali a quelle della cintura di sicurezza delle macchine, quindi non è una struttura fissa, diventa fissa nel momento che si aggancia a questo pezzo qui. Quindi io adesso in questo momento ogni volta che facciamo una curva, che freniamo, che acceleriamo, il letto basculante dondola. L'unica maniera per tenerlo fermo è alzarlo tutto fino al soffitto, tenerlo un po' schiacciato verso il soffitto in modo che stia un po' fermo. Andiamo a vedere un po' qui il macello che abbiamo combinato. Con quel pezzo lì staccato il letto dondola, vedete come dondola? Non è il terremoto, sono io con la mano. Questo è il pezzo che si è rotto. Tutti i camper costruiti dalla Trigano hanno questo sistema qui per il letto basculante e lì è il posto dove si è sganciato. Ecco qui, questo è il momento dove vi potete schifare tutti. Avete notato anche voi? Il pezzo è tenuto agganciato con un rivetto. Ma avete visto? Il letto basculante che ha il suo peso importante è tenuto agganciato al binario con un rivetto, un rivetto d'alluminio, neanche d'acciaio, che non andrebbe bene lo stesso, però un rivetto d'alluminio tiene tutta questa struttura pesante agganciata. A dire la verità sono due rivetti, perché uno è qua e uno è dall'altra parte, a due binari. A volte mi chiedo veramente dove buttiamo via i soldi in questi camper. Come si fa a pensare che un rivetto possa tenere nel tempo un peso così importante con tutte le vibrazioni che ci sono, tutti i movimenti che ci sono nel camper mentre viaggiamo? Può essere una soluzione a breve termine, cioè all'inizio, ma il rivetto a lungo andare, essendo un inserto di incastro, a lungo andare prende del gioco fino al punto che si allarga. Infatti il letto basculante era già da tempo che avevamo notato io e mia moglie che ballava un po' perché il rivetto stava cedendo, non aveva ancora ceduto. La buca che abbiamo preso l'altro giorno gli ha dato il colpo di grazia. Ma come si fa a mettere un rivetto, ragazzi? Ma no! Cioè, allora i bulloni, le viti cosa le abbiamo inventate a fare? Così, per divertimento. Per del peso, dite voi? Cioè, vogliamo vedere la differenza del peso da un rivetto e una vite? Va bene, però se i risultati sono questi è meglio avere un po' più di peso, ma anche un po' più di sicurezza, io direi. Quindi adesso in poche parole cosa facciamo? Togliamo il rivetto e gli mettiamo una bella vite. Ho visto anche il supporto di plastica che si è danneggiato, cioè il buco dove c'era il rivetto è diventato molto più grande, quindi adesso dobbiamo fare un lavorettino. Cominciamo a cavarla la vecchia rotta e vediamo un po' come ripararla. Vedete qui come balla? Perché qui ci va l'aggancio del binario, cosa che adesso non c'è, è là in basso. Qui come possiamo vedere ci è mangiato anche un po' la plastica. Ok, ho pensato di metterci una bella vite autoforante, una bella rondella piccola e una rondella un po' più grande. Questa sarà la nostra soluzione per rimediare al malfatto. Una bella vite autoforante. Queste viti qui hanno la punta del trappolo inserita in fondo, quindi forano loro. Una rondellina piccolina e una rondellina ancora più grande. Questo perché quella staffa lì è il traverso d'alluminio del letto. Quindi non andiamo a forare nell'alluminio siamo tranquilli con una vite autoforante. Adesso toglieremo quel rivetto con quel pezzettino di plastica che è rimasto attaccato e vediamo un po' il buco di che misura è. Eccoci pronti per forare. Ho messo un distanziatore per avere il posto per entrare col trapano, uno straccetto perché quando foriamo verranno giù dei truccioli d'alluminio, li raccoglieremo qui così non vanno sparsi per tutto il camper e la moglie non mi uccide.
Ok, abbiamo fatto il nostro foro. Adesso prendiamo la nostra bella vite. Io ho fatto un foro da 4,5, la vite da 5, quindi abbiamo il giusto posto, il giusto buco. Per di più nel foro c'è rimasto anche il vecchio rivetto, diciamo la parte esterna del vecchio rivetto, col trappo non l'ho forato in mezzo, quindi anche quello lì servirà da fare da grip per la vite. Ok, sto stringendo. Qui il posto, vi faccio vedere la mia mano, è veramente risicato, si fa fatica a girare il cacciavite. Ultimo. Ok. Non è facile, mi ero visto quasi di smontare il pensile, mi ero visto. Ok, abbiamo messo la nostra bella vite con la sua rondella, mi sembra un ottimo lavoro. Questa per un pezzo non ci darà più noie. Ed ecco qua un altro caso risolto del camper felice. Abbiamo messo una bella vite autoforante nell'alluminio, questa dovrebbe tenere un po' di più. Mi raccomando, se avete dei letti basculanti del gruppo Trigano, è facile che anche voi dopo qualche anno. Il mio camper ha già 4 anni e ogni tanto qualche vite la trovo per terra, quindi è importante fare un po' di manutenzione giornalmente, di non ridursi sempre all'ultimo, che dopo le manutenzioni si accumulano, diventa un lavorone che non ci abbiamo più voglia di fare. Man mano che si rompe qualcosa è giusto metterlo a posto subito. Dedichiamo del tempo al camper, alla manutenzione del camper. Bene, per questo video è tutto. Volevo condividere con voi questo fatto che mi è successo e come l'ho risolto. Spero di esservi stato utile. Guardate i vostri letti basculanti, anche voi guardateci, perché quel rivetto lì non è un lavoro secondo me fatto a dovere. Ok? Grazie, al prossimo video. Bye!